Ciao a tutti, benvenuti nel mio canale e benvenuti in questo nuovo video in cui parleremo dell'università, o meglio di lettere moderne alla Statale, ovvero l'Università di Milano. A luglio di quest'anno mi sono laureata appunto in lettere moderne a Milano e adesso sto seguendo un master di primo livello alla Ca' Foscari per insegnare italiano all'estero. Purtroppo legato al mondo degli studi umanistici in generale, ma anche di lettere moderne, ci sono un po' di stereotipi non molto positivi del tipo: ma non si studia niente, è facilissimo, quando ti lauri non hai speranze per il tuo futuro, non troverai mai lavoro, andrai al Mac a friggere le patatine e via dicendo. Però no, assolutamente no, non è vero, niente di tutto ciò è vero, ovviamente. In questo video infatti vi mostrerò cosa c'è realmente dietro il mondo di lettere moderne, ma anche un po' di studi umanistici in generale. Allora, cosa si studia a lettere moderne? Allora, prendo il piano di studi, direttamente quello mio compilato per la laurea. Allora, praticamente alle lettere moderne si studiano diverse materie, ci sono diversi corsi, per fortuna, molto variegati. Si studia, diciamo, macrogeneri, letterature straniere, linguistica, storia, geografia, filosofia e latino. Allora, praticamente ognuno si può creare il suo percorso di studio un po' come preferisce, ma ci sono un tot di esami obbligatori per tutti. Ci sono letteratura latina da 12 crediti, che forse è l'esame peggiore di tutta la triennale. Letteratura italiana, sempre 12 crediti. Linguistica italiana, sempre 12 crediti. E letteratura italiana contemporanea, 9 crediti. Poi dopo magari vi spiegherò bene come funzionano i crediti nell'Università di Milano, alla Statale. Quindi, oltre a questi 4 corsi obbligatori per tutti, ci sono altri esami, diciamo, obbligatori, che vanno scelti all'interno di una rosa. Quindi, diciamo, è la rosa a essere obbligatoria e tu hai la possibilità di scegliere un esame all'interno di essa. Ad esempio si può scegliere fra filologia umanistica e letteratura latina medievale, un'altra rosa invece comprende le discipline geografiche, un'altra rosa comprende le discipline attinenti a letterature moderne, un'altra rosa comprende le discipline storiche, ovvero le varie storie principalmente, niente di che. Un'altra ancora le discipline artistiche e archeologiche e l'ultima obbligatoria comprende le discipline filosofiche. Quindi praticamente ci sono 4 esami obbligatori e tutti gli altri sono più o meno a scelta, qualcuno un po' più libero e qualcuno invece un po' meno. Quindi oltre a questi esami che abbiamo appena visto, c'è anche la possibilità di scegliere altri 12 crediti all'interno di una rosa molto ampia e quindi praticamente come se fossero quasi liberi, e 9 crediti invece totalmente liberi. Quindi volendo uno potrebbe fare anche un esame di non so, di lingua spagnola, di marketing, informatica per le lingue, di filosofia, una filosofia particolare e via dicendo. Diciamo che l'importante è che più o meno rimanga all'interno dell'area di studi umanistici. Ma comunque c'è veramente una scelta amplissima, perché studi umanistici, oltre a lettere moderne e classiche, comprende lingue straniere, storia, filosofia, scienze dei beni culturali, scienze umane dell'ambiente, del territorio e del paesaggio e scienze umanistiche per la comunicazione. Quindi insomma c'è veramente un'ampissima scelta. Sono presenti in piano anche 2 laboratori. Io feci un laboratorio sulla scrittura digitale e l'altro invece l'avevo fatto su docenza di italiano per stranieri, che appunto poi è quello che è stato determinante per la scelta del master che sto facendo adesso e anche la scelta della tesi di laurea, perché appunto la tesi di laurea l'ho fatta sullo sviluppo della neurolinguistica legato con la glottodidattica dell'italiano come lingua straniera. Non sono previsti tirocini, o meglio, puoi fare un tirocinio al posto di un laboratorio, ma non è così facile trovare il tirocinio da fare. L'università mette sulla sua pagina qualche azienda con cui collabora, però i posti sono veramente pochissimi e spesso vengono lasciati quelli della magistrale. E comunque, insomma, il laboratorio da 6 crediti, no, da 3 forse, aspetta, devo controllare. Ecco, il laboratorio da 3 crediti, pochissimo 3 crediti, sono appunto solo 20 ore, dura veramente poco ed è molto interessante e appunto sicuramente un tirocinio non ti dura solo 20 ore, quindi magari è più conveniente fare il laboratorio e mandare il tirocinio dopo per non allungare troppo le tempistiche. Poi dipende anche da quelli che sono i propri piani personali. Comunque, se siete interessati vi metto in descrizione i link del sito di lettere della Statale,
il link del sito di studi umanistici e se volete anche il PDF del mio piano di studi, così per farvi un'idea. Ok, abbiamo visto cosa si studia, adesso vediamo un attimo come sono strutturati i CFU e a cosa corrispondono alla Statale di Milano per quanto riguarda studi umanistici o nello specifico lettere moderne, perché c'è anche lettere classiche, ma diciamo che tra lettere moderne e lettere classiche cambia ben poco la triennale, veramente pochissimo, forse 1 o 2 esami obbligatori, ma per il resto ognuno può gestirsi il piano di studi come preferisce, quindi magari può essere iscritto a lettere moderne, ma fare tantissimi esami in comune o di lettere classiche e quindi alla fine cambia solo il titolo di studi, ma poi il piano curriculare è il medesimo. Quindi scusate l'excursus, torniamo ai CFU. Allora, un modulo, ovvero 20 ore di lezione, corrispondono a 3 CFU. Quindi gli esami sono da minimo 6, massimo 12. Gli esami da 6 avranno 2 moduli, l'esame da 9 3 e l'esame da 12 4. Praticamente cos'è un modulo? Ogni modulo è come se fosse un'unità. Ad esempio, mi viene l'esempio di letteratura latina, da 12 crediti. Un modulo era sulla grammatica, puramente grammatica. Un modulo era sul De Bello Gallico di Cesare. Un modulo era su tutta la storia della letteratura latina e un altro modulo era su le satire di Giovenale. Quindi tutti argomenti inerenti alla letteratura latina, ma ogni modulo si specializzava su qualcosa. E ovviamente l'esame era su tutti e 4 i moduli. Quindi insomma, se vedete sul sito che è un esame da 9 crediti, già un pochino riuscite ad orientarvi per capire la quantità di studio che c'è dietro. Che poi in realtà non è verissimo, perché alcuni esami richiedono magari solo gli appunti o oltre gli appunti 1 o 2 manuali, mentre altri esami, oltre agli appunti, richiedono un tot di manuali e libri. E quindi arriviamo così al terzo argomento, ovvero è difficile lettere moderne o è veramente una stupidata, come si dice? E immaginate un po', ovviamente non è una stupidata, nel senso che è difficile come tutte le facoltà, come tutte le università. La sua difficoltà sta nel fatto che si deve passare delle ore sui libri, ma veramente delle ore sui libri e sugli appunti, perché per ogni esame c'è veramente tantissimo da studiare, quindi la difficoltà non sta tanto magari nel concetto, come potrebbe essere magari per, non so, ingegneria, fisica, matematica, dove appunto magari non hai tantissimo da studiare, ma un singolo concetto ti porta via delle ore. Però appunto la difficoltà degli studi umanistici è veramente la quantità di materiale da studiare. Gli appunti sono tanti, le dispense sono tante, i manuali sono tantissimi e i libri da leggere pure. Io veramente per moltissimi esami, soprattutto quelli di letteratura, avevo, non so, da studiare gli appunti, 4-5 libri da leggere e 2-3 manuali da studiare, e questo magari per un esame da 6 crediti. Quindi insomma, portava via tanto tempo, anche un semplice esame da 6 crediti portava via un sacco di tempo. Infatti, come potete vedere, la libreria alle mie spalle è veramente ben fornita. Faccio però un piccolo disclaimer, sono veramente tantissime le cose da studiare, ma se sei veramente appassionato sono veramente interessantissime. Io ho scoperto, grazie agli esami, che magari appunto non ritenevo così importanti e interessanti, aspetti della storia, della linguistica, quindi dello studio delle lingue, della letteratura veramente interessantissimi, che hanno aperto un po' un mondo nuovo. Poi è vero, c'è sempre la palla di dover studiare e di dover affrontare l'esame, eccetera eccetera. Però, insomma, non è male se lo studio diventa anche appagante dal punto di vista personale, del proprio bagaglio culturale, no? Bisogna per forza essere dei gran lettori o delle gran lettrici per iscriversi a lettere? Sni, nel senso che appunto c'è tanto da studiare, quindi dovete mettere in conto di passare tante ore alla scrivania, sui libri o davanti al computer, se prendete gli appunti a computer, e sbattere la testa sui libri. Veramente l'unico modo per andare bene o comunque per superare gli esami. Cosa cambia da lettere moderne a lettere classiche a lingue e letterature straniere e via dicendo? Allora, diciamo che non cambia molto. Allora, ovviamente cambia il titolo di studi che consegui, ma il piano di studi in sé non è troppo diverso, nel senso che appunto ci sono degli esami obbligatori per ogni corso, ma moltissimi sono in comune. Infatti molte volte vi troverete a fare un esame insieme ad altri studenti di studi umanistici in generale, e alcuni esami sono poi a scelta libera, quindi appunto tu puoi scegliere fra esami degli altri indirizzi della stessa facoltà, ovvero gli studi umanistici. Abbiamo visto gli aspetti, diciamo, più legati a cosa si studia e come funziona. Adesso vediamo un po' gli aspetti più pratici, ovvero ho appena detto che molte lezioni sono insieme a studenti di altri corsi. Un problema, tra virgolette, diciamo, di lettere moderne statale è che appunto non esiste una vera e propria classe, nel senso che ogni singolo studente può decidere di fare gli esami quando vuole, basta che li faccia. Di conseguenza
non c'è una vera e propria classe che va avanti insieme durante tutti e 3 gli anni. E quindi questo magari può essere un contro, ma anche un pro. È un pro perché sei molto libero di gestirti tu il tuo studio come preferisci e i tuoi studi in generale. Sei trattato molto in questo senso da adulto e non più da liceale, diciamo. Ma è un contro perché, almeno per la mia esperienza, è stato molto più difficile fare amicizie vere e proprie. Ovvio, conosci della gente, ma la vedi magari un'ora a settimana e poi mai più. E quindi magari è un po' più difficile creare il gruppo di amici costante lungo tutti e 3 gli anni. Un altro, diciamo, piccolo problema della statale è che la statale è immensa, ha tantissimi studenti e può capitare che le lezioni, diciamo i corsi un po' più ambiti, un po' più interessanti siano pienissimi di persone e quindi talvolta il posto a sedere può assolutamente mancare, delle volte può mancare anche il posto a sedere a terra e devi seguire la lezione da fuori l'aula. Non è il top, non è il massimo, a me è successo per fortuna poche volte, però è successo. Comunque, diciamo che in fin dei conti io ho avuto un'esperienza più o meno positiva, mi è piaciuto veramente tantissimo quello che ho studiato, sono felice di aver scelto lettere moderne e sinceramente la consiglierei. Se siete indecisi o meno, vi consiglio di andare a vedere esattamente cosa si studia, ovvero non solo il nome dell'esame, ma proprio cosa è in programma per ogni esame. Perché magari alcuni esami hanno lo stesso nome, però il programma verte su cose totalmente differenti. Può succedere. Mi sono trovata molto bene anche con i professori, tutti molto competenti, si vedeva che amavano quello che insegnavano. Mi è mancato in alcuni casi il rapporto stretto col professore, che non può esserci in una classe di 300 persone, di 300 studenti, ma questo è anche il problema in generale di tutte le università grandi e con tanti studenti. La struttura poi della statale è bellissima, a me piace tantissimo ed è in centro a Milano, praticamente dietro al Duomo, è veramente stupenda. Milano poi in generale è una città molto dinamica che offre un sacco di opportunità, quindi in linea di massima sono rimasta comunque molto felice di quello che ho studiato e comunque agli appassionati di letteratura, storia e filosofia la consiglio assolutamente. Cosa si fa dopo la triennale in lettere moderne? Allora, in realtà, essendo un corso molto ampio, appunto, che non si specializza subito su qualcosa, ti apre le porte, secondo me, per molte opportunità. Ovvero, c'è la solita strada della docenza, la classica, ma si può anche andare a lavorare in una casa editrice, si può prendere la strada del giornalismo, ci si può poi specializzare magari con le lingue, lavorare nelle risorse umane, ma in generale secondo me ti dà una conoscenza per cui puoi veramente fare un sacco di cose, basta che tu ne abbia voglia. Ed anche la possibilità di reinventarti in altri ambiti, come ad esempio quello dell'economia o nello specifico del marketing. Quindi insomma, in realtà le strade ci sono. E direi che per questo video è tutto. Ditemi cosa ne pensate nei commenti, se volete sapere magari qualcosa in più, se volete approfondire qualche aspetto inerente a lettere moderne alla Statale di Milano. E non dimenticatevi di iscrivervi, attivate la campanella, mettete un mi piace e magari condividete se sapete che qualcuno può essere interessato a questo argomento. Noi ci vediamo prestissimo in un nuovo video e niente, un bacione e buona giornata a tutti, ciao!